Ve la ricordate la prima Renault Twingo? Una super utilitaria, simpatica e funzionale, molto apprezzata dal pubblico nostrano. Ebbene, a 28 anni dal lancio della prima generazione, la francesina stravolge la sua indole sbarazzina e si converte all'elettrico. Riuscirà dunque nuova Twingo ZE full elettrica a glissare il successo della sua celebre antenata? Scopriamolo insieme dopo la sigla. Come di consueto, pochi cambiamenti estetici rispetto alla versione termica. Si notano giusto adesivi dedicati sulle fiancate e l'effigie ZE Electric sul portellone posteriore e battitacco. Per il lancio della sua nuova city car a batterie, Renault propone inoltre la serie speciale Vibes Limited Edition, che è quella che proviamo oggi, ed è contraddistinta da modanature laterali con badge specifici, cerchi in lega da 16 pollici e colorazione inedita Orange Valencia. Una scelta cromatica che a mio parere mette ben in risalto lo spirito dinamico e frizzante della piccola Twingo. Le dimensioni restano immutate: 3,61 m di lunghezza, 1,64 m di larghezza per 155 cm di altezza. Così come il bagagliaio, che non risente del pacco batterie, spazia da un minimo di 219 a un massimo di 980 litri con schienali abbattuti. A risentirne invece il peso, che fluttua a 1112 kg contro i 989 della versione benzina. All'interno c'è tutto lo spazio che serve a 4 persone. Davvero funzionali poi i vani portoggetti disseminati in abitacolo. È vero, i rivestimenti in plastica rigida non sono al top, ma non disperate, potete comunque contare su una miriade di personalizzazioni in grado di soddisfare ogni vostro desiderio cromatico. E per i più smaliziati c'è pure il buon vecchio freno a mano. Cuore del sistema infotelematico di bordo, lo schermo da 7 pollici touch EasyLink, che permette di accedere ai servizi Easy Connect ed è integrato con l'app mobile My Renault per la pianificazione del viaggio e il monitoraggio dello stato di carica. A dare vita a nuova Twingo ZE ci pensa il suo pacco batteria agli ioni di litio da 22 kWh, che stando ai dati comunicati dalla casa consente di percorrere 270 km in città e fino a 190 km nel misto WLTP. La ricarica avviene solo in corrente alternata, scordatevi dunque il rifornimento rapido in corrente continua. Da una colonnina pubblica da 22 kW servono 30 minuti per ripristinare 80 km di autonomia. I tempi ovviamente si allungano se si opta per una colonnina da 11 kW per una wallbox domestico per la ricarica da casa. Dalla presa asciugo servono infatti 15 ore per il pieno di elettroni. Il motore è posizionato al posteriore ed è in grado di sviluppare 82 cavalli di potenza per 160 Nm di coppia. Numeri buoni per coprire lo scatto da 0 a 100 orari in 12,9 secondi e raggiungere, laddove consentito, i 135 km/h di velocità massima. Dalla leva del cambio è possibile selezionare tre differenti livelli di frenata rigenerativa, B1, B2 e B3. L'impostazione più conservativa consente di massimizzare il recupero di energia nelle decelerazioni e nelle frenate, riducendo così al minimo il ricorso al pedale del freno. E poi c'è pure la funzione Eco Mode, che parzializza la risposta dell'acceleratore, riducendo la resa termica del climatizzatore per risparmiare batteria. Nel traffico la francesina se la cava bene, sgusciando senza problemi tra un semaforo e l'altro e guadagnando ancor più stabilità grazie al baricentro ribassato. Un altro asso nella manica è il raggio di sterzata ridotto, solo 4,3 metri. Il risultato finale è convincente e l'auto si guida davvero con molto piacere. Agile in città, frizzante nelle ripartenze, forse il comfort è un tantino sacrificato con le buche che si fanno un po' notare, ma siamo comunque al pelo nell'uovo. Durante la mia prova di circa 100 km, svoltasi prevalentemente in città, nella quale non mi sono di certo risparmiato, ho fatto registrare un consumo medio da indicatore di 15,5 kWh ogni 100 km. C'è pure da considerare che nel mio caso la modalità eco è rimasta sempre inserita.
Dati alla mano, non c'è dubbio che il terreno d'elezione di Twingo Full Electric sia la città, ma con una guida attenta e morigerata si riesce comunque a togliersi qualche soddisfazione. Una gita fuori porta, una scampagnata lontano dalla città? Decidete voi. Nuova Twingo ZE è disponibile in tre diversi allestimenti: Zen, Intense e Vibes Limited Edition. La entry level da 22.450 euro dispone di frenata automatica d'emergenza, sensori luci pioggia e climatizzatore automatico. Intense da 23.650 euro aggiunge cruise control, mantenimento corsia e telecamera di parcheggio. La top di gamma Vibes Limited Edition attacca infine a 24.350 euro, praticamente tutto di serie. Attenzione, s'il vous plaît! I prezzi qui riportati non considerano gli incentivi statali ed eventuali promozioni messe a disposizione da Renault in fase d'acquisto. E voi cosa ne pensate di nuova Twingo ZE? La francesina tutta elettrica vi ha definitivamente convinto? Beh, fatemelo sapere nei commenti qui sotto, mettendo un bel like se il video vi è piaciuto, attivando la campanellina per non perdervi tutti gli ultimi video, e il mio consiglio è ovviamente quello di seguirci su tutti i nostri canali social, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok e ovviamente sul sito motorbox.com. Io per il momento vi do appuntamento al prossimo video. Ciao!